Ma... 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 Che giorno è oggi? Il numero! 31 agosto! Oggi! Piazza, ma allora c'è il 1 settembre, vedi? Ma il 1 settembre, vedi? Ma... Ehi, sa sentire io fatti il fritto? Il 1 settembre, vedi? Il 1 settembre, vedi? Ma... Ha! Vi diciamo a Sagnador, anzi e mica! Disfruttiamo tutti di problemi! Ehi! Venaci di canti, divirti mu! Vecino ci vieni tu, non si nu brindisi tu! Ha! Vi diciamo a Sagnador, anzi e mica! Ma... Disfruttiamo tutti di problemi! Ma... Sto uscendo! Non so a chi ora torno, stai in guerra! E Sagnador! Speraci di canti, divirti mu! Vecino ci vieni tu, non si nu brindisi tu! Io sono Romano! E stavo a Settembre! Come hai tu capito? Tadana? Si muore di fritto! Ciao! Ehi! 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 mani! La pace lo cazzo! Cioè chi hai vinto? Buona madonna manco un unicorno! E non ne hai preso neanche uno? La rana, l'unicorno! Che cosa m'è da me? Dammi l'unicorno e lo spacco eh! Lo sparo quanto è vero di un sparo eh! Dammi l'unicorno e lo sparo! Lo sparo! Lo sparo! Non ho capito! Ma ci devo dare? 50? Ciao da subito! Ciao grazie! Ah? Sì mi sta diverto però io ci piace eh! Mi stanno invece i vecchi! Non ci stanno quei giostri che ti danno l'adrenalina! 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 Capito? Chi sa c'è come sta invece? La giosta di uuuuuh! Ma ci t'è per io lo tamponavo no? Eran fatto un concetto! Ehhihihihihihi E stranbella che cazzo! L'adrenalina no? Che so belli! Senti, non vichi la cavola, vedi dai? Senti, non vichi la cavola. Eh, amore ma, com'era? Sono bravo, eh? Così mai, così mai la mia, e manci, vedi? Così mai, così mai, così mai una gioia. Che cazzo! Sì, sì, ora stai tornando, no? Sì, no, i soldi puttanati qui, i soldi di bancarelle, i soldi di giostri. Nooo, ma non esiste proprio al mondo. Basta, questo è l'ultimo anno, questa è l'ultima volta, te lo giuro, basta. Sì. Ah, buongiorno, sei rassasciati? E indirizzo, buongiorno, sei rassasciati, puntuali, puntuali, sa, puntuali. Ciao, Gucci, ciao, ciao. Mandrake.